Il premio di Romana nasce per onorare innanzitutto la memoria di Gavino Piredda, Tioffino Piredda, poeta, improvvisatore, che tanto onore ha dato al paese di Romana. Lo vogliamo ricordare tutti gli anni con un premio dedicato a lui, decantando quando possibile poesie che lui ha scritto e ci ha lasciato in realtà. Il secondo motivo non meno importante che ha il premio è quello di restituire la poesia e con la poesia la lingua sarda al comune di Romana, ai nostri compaesani, che nel tempo purtroppo ne hanno perso buona parte. I nostri vecchi la parlano ancora, i nostri emigrati addirittura la parlano ancora, mentre i nostri ragazzi la parlano meno. E quel poco che parlano è anche molto, molto, molto corrotto dall'italiano. Io spero che il premio di poesia, anno dopo anno, attiri sempre più gente e riesca davvero, veramente, dico col cuore, a restituire il sargo, la lingua, la poesia al nostro paese. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Il sonetto che sto per registrare l'ha mandato il poeta Gian Gavino Piredda al decennale della morte di Remo Dupira a Sabinanova a Monteleone, il sonetto dice così. Sono da gannos, caldados osadios, apparentes amigos o a sabida, e contendo s'ambusa a ser dromida, e s'infinito regno de s'osoblios. Mas os amentos restados son rios, desa tua figura insigantida, de una vena larga e saborida, di bulla ira che abba in s'os rios. Conoscitore e poeta profondo, nobile privilegio es a natura, artista che ha sbinchido ogni broa, devota a Sardinia di Erremundo, cade ororada in sa seportura e orgogliosa in festa es bida noa.